la vita è anche mia sono tua madre dove vai? cosa stai facendo? Filì ma? no ma non è nuovo me vai a casa ma c'è una birra Filì? no ma lui è morto ma lui è morto ma lui è morto la casa c'è? si a casa è successo il macello genna genna apri andiamo andiamo , non ti metto la capopostra io ti metto la capopostra io voglio venendo Mio Dio aiutami, aiutami questa madre, aiutala, non ce la faccio più.